Subito dopo il rapimento della Chiesa succederà a grande tribolazione. Abbiamo visto il principio dei dolori, con guerre, rumori di guerra, terremoti in vari luoghi, un po' di l'amore che si raffredda, la gente diventa più, no, per conto della violenza, l'amore si raffredda, a rinascita della nazione di Israele. E succedendo in questo periodo, Gesù Cristo venerà sull'aria, darà ordine ai loro angeli, questi suoneranno la trombetta e i loro figli, la Chiesa di Cristo sulla terra sentirà, no, il suono di questa trombetta e subito saranno rapiti, avrà un rapimento della Chiesa. Che succederà? Secondo la Bibbia, milioni di persone vanno sparire do pianeta, bambini, donne, vecchi, uomini, tanta gente, persone ricca, persone povera, senza una caratteristica particolare. Gente di tutta la parte vai sparire, vai scomparire dal pianeta. Subito dopo venirà a chiamata Gran Tribolazione, che sarà un periodo di 7 anni, ok? Sarà un periodo di 7 anni e sarà un periodo di molta sofferenza. Però nei primi 3 anni e mezzi, con il regno dell'anticristo che va a venire sulla terra, prima venirà la bestia, la chiamata bestia, dopo viene l'anticristo e loro insieme faranno un regno di 3 anni e mezzo, e faranno un regno in cui tutta la gente sentirà la sensazione che o mondo finalmente si è aggiustato. Haverá um governo aparentemente giusto, un governo aparentemente perfetto. Penso che la parte della salute, gli ospedali funzioneranno, le scuole funzioneranno bene, tutti quanti avranno lavoro. E in questo mezzo tempo lui sedurrà la gente affinché che loro vanno adorare la bestia. Lui farà miracoli, grandi miracoli. Quando dico miracoli, guarigioni di malattia, sarà miracoli di magari una famiglia che c'è problema di soldi, vanno riuscire a trovare un lavoro, insomma i problemi che oggi viviamo saranno tutti aggiustati, no? E lui farà un regno che tutti quanti, questo sì è buono. E dopo, piano piano, lui vai cominciare a imporre che la gente deve mettere la macchia della bestia sulla mano destra o sulla fronte. E dopo che tutta questa gente avrà accettato queste cose, accettato di buona volontà, perché se lui è un buon governante, no? Un governo mondiale, no? A ordini mondiali, che oggi vediamo in tutti i video su YouTube, ordini mondiali, stiamo vedendo sugli illuministi, insomma, no? Si sta montando questa struttura. Dopo che tutto è a posto, che la gente ha accettato queste macchie, lui comincerà a perseguitare i cristiani che ancora sono rimasti sulla terra, perché questi sono quelli che hanno conosciuto queste parole che stiamo studiando oggi e non accetteranno la macchia da bestia. E questi saranno morti, saranno martirizzati e saranno salvati, perché dopo questo sacrificio, una volta che non vanno a accettare la macchia da bestia, Dio dopo prenderà tutta questa gente, perché non hanno accettato. Ma quelli che accetteranno la macchia da bestia subiranno dei piaghi, vanno a vivere dei momenti critici. Insomma, io ho fatto questo discorso perché ora voglio leggere un po' di cose, perché non sono solo io che parlo, io voglio pure leggere con voi la parola di Dio dove si descrive tutte queste cose. Vorrei che voi o scrivete questi testi biblici oppure prendete la vostra Bibbia e leggete con me. Se tu non ce l'hai una Bibbia, scrivi le referenze di tutti questi video, dopo vai, comprati una Bibbia, sia cattolica che cristiana, non interessa. Comprati una Bibbia e accompagna una Bibbia tua, leggendo tu, piano piano, e vedi quante cose capirai, che queste cose che sto dicendo sono tutte estratte dalla parola di Dio. Então, ora veniamo con me a segnalati il libro Apocalipse, capitolo 13, va bene? Apocalipse, capitolo 13, non lo so se si può vedere, capitolo 13, molto importante. Io leggo.
a partir do versículo 4. C'è tutto il capitolo, però io voglio leggere un po' di cose perché è molto grande, magari il tempo si fa troppo grande. Vedi, 13:4. La bestia che sale dal mare. La bestia che sale dal mare. E comincia. E adorarono il dragone perché aveva dato il potere alla bestia. E adorarono la bestia dicendo: chi è simile alla bestia? E chi può combattere contro di lei? E le fu data una bocca che proferiva parole arroganti e bestemmie. E le fu dato potere di agire per 42 mesi. Essa apre la bocca per bestemmiare contro Dio. 42 mesi, cari miei, sono 3 anni e mezzo, ok? Se tu fai i calcoli. Per bestemmiare il suo nome, il suo tabernacolo e quelli che abitano nel cielo. Le fu pure dato di far guerra ai santi e di vincerli, di avere autorità sopra ogni tribù, popolo, lingua e nazione. L'adoreranno tutti gli abitanti della terra, in cui nomi non sono iscritti fin dalla creazione del mondo nel libro della vita dell'anello che è stato immolato. Una condizione che l'essere umano c'è per essere salvato è il nome di lui essere scritto nel libro dell'anello. Magari tu ci ferma mai e dici: aspetta, ma lei sta dicendo l'adoreranno tutti gli abitanti della terra in cui i nomi non sono scritti. E chi ha scritto questi nomi? Il proprio Dio. E magari tu hai detto: va bene, se Dio ha scritto il nome prima della creazione della terra, del mondo, di tutto, prima che io nascessi, il nome mio oggi io non è là. Se il mio nome non è là, non c'è niente che posso fare per essere salvato, una volta che Dio stesso ha deciso le cose. O magari tu dici: no, mio nome già sta scritto là, significa che sto pronto, sto salvato, è tutto a posto e non mi devo preoccupare, magari non devo nemmeno guardare questo messaggio, non devo fare niente. Cari miei, la parola di Dio dice che Dio è onnisciente. Una persona onnisciente è una che ormai lo sa tutto. È come se tu prendi un libro, una favola, la leggi, ha fatto la lettura dall'inizio alla fine di quella favola. La favola è quella, cari miei. Tu hai visto la storia. Un libro è un libro che ormai è stato scritto, non c'è come io cambiare quella storia. Io lo so, l'inizio e la fine. E questo che significa a onniscienza di Dio. Dio oggi, quando vede tutte queste storie che stanno succedendo sulla terra, Lui sa la storia della terra. Lui sa che gli uomini hanno fatto tutto il che ha fatto. Ma Lui non ha voluto intervenire perché Lui è Dio. E Lui, quando ha creato l'uomo, ha detto a Lui: tu c'è la condizione di scegliere tra il bene e tra il male. Dio non ha fatto dei robot che già sono stati tutti programmati, che se fosse così non doveva avere tutte queste cose. Ma più avanti vediamo che Dio ha creato l'uomo libero e questa libertà cambia e forma il carattere umano. A libertà forma il carattere umano. Se tu pensi: então meu nome non sta scritto, o mio nome sta scritto, che lo sai tu? Sai che cosa vai a fare? Comprovare che tuo nome è scritto nel libro della Bibbia. Della vita, scusa. Quando tu leggi la parola di Dio, quando tu senti queste predicazioni, quando qualcuno ti dice qualcosa, non ti gratta l'orecchia, non ti fai fastidio, non sei uno che dice: lo so io lo so tutto, ma chi è questo per dire a me la parola di Dio? Io conosco la Bibbia, è così così. No, è quando tu c'hai umiltà di fermare, di sentire, queste parole entrano nel tuo cuore, tu cominci a riflettere sulla cosa e piano piano cambi, cominci pure a dire: Dio, veramente. Questo è il discorso che dico a voi, cari miei. Noi non sappiamo se il nostro nome sta o no scritto nel libro della vita, magari all'inizio, ma piano piano che il tempo passa, tu c'hai confermazione dello Spirito Santo che tu sei salvato, che il tuo nome è scritto. È questo che vuol dire Dio. Dio conosce tutta la storia. E poi continuando, quando abbiamo visto qua il capitolo 13 di Apocalisse, che comincia a parlare della bestia che è uscita dal mare. E ora se continuiamo, versículo 11 do capitolo 13, ora parla di un'altra bestia, una che è uscita sulla terra.
Só per fare un piccolo parentesi, questa bestia che sale dal mare sarà un leader religioso. Un mare nella Bibbia significa molti popoli, nazioni, insomma significa una persona, un uomo o una donna, ma credo un uomo, che sarà un leader e lui starà fondamentato su molte nazioni. Lui avrà influenza. Lui riuscirà a parlare e a commuovere il cuore di gente di tanti popoli, di tutti i popoli. E lui sta sulle acque, ma non è un discorso che dobbiamo studiare qua oggi su chi sono queste bestie. A seconda già è una che esce dalla terra, una bestia sulla terra. Poi vidi un'altra bestia. Questo è Apocalisse, capitolo 13, versicolo 11. Poi vidi un'altra bestia che saliva dalla terra e aveva 2 corna simili a quelle di un anello, ma parlava come un dragone. Guarda, quando dice che aveva 2 corna simili a un agnello, significa una persona che c'è un'apparenza di buona, un'apparenza di pietà, un'apparenza di carità, però qua dice, ma parlava come un dragone, con autorità, con potenza, con forza. Insomma, questo sarà o anticristo, perché qua continua, versicolo 12. Essa esercitava tutto il potere della prima bestia in sua presenza e faceva sì che tutti gli abitanti della terra adorassero la prima bestia, la cui piaga mortale era stata guarita. E operava grandi prodigi sino a far scendere fuoco dal cielo sulla terra in presenza degli uomini. Guarda che sarà una cosa molto, molto profonda qua, persone, amici miei. Dopo che succederà il rapimento della Chiesa e cominciano a rivelarsi o anticristo e la bestia, loro faranno delle cose veramente molto, molto forti, molto incredibili. Qua dice che farà pure scendere fuoco dal cielo. La gente vede, e succedeva agli abitanti della terra con i prodigi che le fu concesso, guarda, le fu concesso di fare in presenza della bestia. Insomma, dovranno essere insieme. Uno sarà un leader religioso e l'altro sarà un leader politico. E da sempre nella nostra storia che religione cammina di manina data con la politica, sempre insieme, politica e religione. Insomma, ci sono un sacco di cose succedendo attualmente na politica, nelle religioni, che stanno gerando, no? Tante cose che io credo, io e tanta gente che crede no Evangelho, che o mondo sta essendo preparato di tanti modi diversi, di tante parti, per ricevere l'anticristo. E qua ci vai, e continua, versicolo 15. Le fu concesso dare un spirito all'immagine, perché che succede? E succedeva agli abitanti della terra coi prodigi, le fu concesso di fare in presenza della bestia. Dicevano agli abitanti della terra di erigere un'immagine della bestia che aveva ricevuto la ferita della spada ed era tornata in vita. Le fu concesso di dare uno spirito all'immagine della bestia, affinché l'immagine potesse parlare e far uccidere tutti quelli che non adorassero l'immagine della bestia. Sarà che se una persona che c'è una religione e c'è il Dio di lui, no? Prendiamo per esempio una persona indù da India, lui c'è il Dio indù di lui, e lui penso io che non si mette in ginocchio per nessun altro tipo di immagine, di scultura. Immagina che questa persona in quello tempo viva in questa terra e lui si rifiuta a prestare culto all'immagine della bestia, sarà morto, hai capito? Perché la bestia avrà questo potere. Inoltre obbligò, guarda parolina, obbligò tutti, piccoli e grandi, ricchi e poveri, liberi e schiavi. Quando dice piccoli e grandi, sta dicendo dei giovani e dei vecchi, ricchi e poveri, liberi e schiavi, a farsi mettere un macchio sulla mano destra. Guarda che a Bibbia lascia molto dettagliata a situazione, non è sulla sinistra,
un marchio sulla mano destra o sulla fronte. Nessuno poteva comprare o vendere se non portava il marchio, cioè il nome della bestia o il numero che corrisponde al suo nome. E qua dice, chi sta la sapienza, chi ha intelligenza, calcoli il numero della bestia, perché è un numero d'uomo e il suo numero è 666. Su questo piccolo finale qua, a Bibbia lascia molto chiaro che c'è come capire chi sarà questa bestia, chi potrà essere questo leader, no? Un numero di un uomo, e lui dice che la sapienza. C'è un passaggio nella Bibbia che Dio dice che il popolo sta morrendo perché gli manca conoscimento della parola di Dio, delle cose. E oggi viviamo num mondo do intrattenimento. Se tu vedi un giovane, una ragazza, una persona più grande, quasi tutti quanti oggi sono su Facebook, o stanno sui giochi no computer, ou stanno a chattare, a parlare. Insomma, o mundo hoje sta girando intorno da distrazione, do intrattenimento, di modo che uno si dedichi in più tempo possibile a distrarre, a passare il tempo libero, a fare un gioco, a sentire una musica, perché soldi nessuno c'è condizione di fare tanto giro ogni weekend, a sera andare al ristorante, però la gente sta a casa come zombie, sono dipendenti di queste cose. E con questo succede che non c'è quello despertare, quella volontà, non sei, quello risvegliarsi di curiosità. Ma che sta succedendo? Vediamo che quella cosa, facciamo un po' di ricerca. Cari miei, c'è tutto sull'internet. Se tu vai su Google, e fai una ricerca su qualsiasi cosa che c'è qua, tu trovi non só evidências bíblicas, ma tu trovi proprio cose che già stanno succedendo, che sta dicendo là. Questo discorso stesso della enciclica del Papa, lui stesso ha detto, suggeriamo un'unione globale, un governo mondiale. Tanti anni fa, George Bush ha fatto pure un'intervista suggerendo e dicendo con tanta certeza che noi arriveremo un giorno a un governo mondiale, a un'unione, a una cosa sola. Sono cose che stanno succedendo sotto i nostri occhi, sotto i nostri nasi, ma noi siamo così tanto impegnati, tanto occupati con le cosine nostre, no? Con il nostro Facebook, con i nostri giochi, che noi non fermiamo a vedere queste cose. Eppure tanti sull'internet, sulla televisione, tanta gente di tanti segmenti diversi che stanno guardando queste cose, dicono, ma la gente è come un tanto di pesci che uno butta la rete e loro vanno tutti insieme. Cari miei, noi dobbiamo avere sapienza, noi dobbiamo avere intelligenza. Noi dobbiamo usare il nostro cervello per vedere che cosa sta succedendo di fuori, al di là della nostra vita in particolare. Dobbiamo trovare tempo, perché se uno non si dedica veramente, non si interessa, è molto facile criticare. Tu stai dicendo tante cose, ma che stai dicendo? Ma perché invece di solamente criticare, dici chissà che cosa, tu stesso, che mi sta guardando sul tuo computer, hai accesso, comincia a fare un po' di ricerca, comincia a guardare un po' di cose, vedi che io sto dando tutte referenze bibliche, tu vedi il testo e comincia a cercare sull'internet, vedi quante cose troverai, quante cose che comprovano, tante cose, tutto questo che sto dicendo, basta avere volontà. Però qua, ritornando al discorso, in Apocalipse 13, versículo 18, Dio lascia chiaro che c'è come sapere chi sarà questa bestia, che è un numero di uomo, ma non è questo il discorso di questa predicazione, non è questa cosa che vogliamo predicare in questo momento, tanto perché è un tema un po' delicato da parlare, è un po' più grande, então lasciamo stare, continuiamo con quelle cose che dobbiamo fare. Davanti a tutto questo discorso, noi abbiamo parlato do rapimento della Chiesa e ora stiamo parlando da grande tribolazione. Subito dopo il rapimento della Chiesa, milioni di persone vanno a scomparire di tutto il pianeta.
vai farsi rivelare l'anticristo, la bestia. Insomma, a Terra, o pianeta sarà dominato per un governo completamente nuovo e sarà di successo, di grande êxito. E giro nella storia, noi andiamo sul libro di Apocalisse, capitolo 16, qua comincia a rilatare che succederà, perché non sarà una favola, né? Un mondo meraviglioso diventerà. Apparentemente loro offriranno tutte soluzioni per i problemi umani, però mano a mano che o tempo passa, mano a mano che questi 7 anni passeranno, tante cose succederà e Dio continuerà a fare di tutto per fare la gente capire che c'è qualcosa che non va. E queste cose noi chiamiamo di le 7 coppe dell'ira di Dio, perché Dio ormai è un Dio triste. Perché io dico che Dio ormai è triste? Immaginiamo noi che guardiamo sulla televisione un notiziario di un padre che prende a figlia di 5-6 anni, la violenta ogni sera, ogni giorno, fa come vuoi di questa bambina, fa quello che vuoi. E dopo, per un motivo qualsiasi, questo discorso viene, no, a essere si sa, comincia a sapere che stava succedendo questo, e viene i carabinieri, viene l'assistenza sociale e cominciano a vedere la situazione, comincia a venire, no, nelle luci tutta storia. E mano a mano questo è passato sulla televisione. Se io sono una persona che guarda una storia di questa, io rimango brutta. Se io ho un figlio, se io ho una figlia, principalmente se è un caso di un figlio di una figlia che c'è stessa età di quello bambino, quella bambina che ha sofferto tutte quelle violenze, io comincio a pensare, mamma mia, mio figlio o mia figlia, e comincio a sentire proprio nella mia vita quella dolore, quella tristezza. E mi divento triste, e sono cose che vediamo ogni giorno, dei giovani, dei bambini che sono, no, crudelmente ammassati, cose bruttissime che succedono, che si fa vedere na televisione, che fanno piangere. Ma vedi una cosa, se io, che sono un essere umano, mi sento così brutto, immaginiamo a Dio, che altri di sapere, perché è onnisciente, Lui vede quella bambina, Lui vede l'inizio di tutto, Lui vede o camminare di tutto quel caso, di tutta quella storia e vede la fine. Ma più che vedere queste cose, Lui sente dentro do proprio cuore di Lui le lacrime, a dolore, a tristeza, a paura, o pânico daquela bambina, di quello bambino. Dio vede o momento do spavento più grande, quando quello mostro, no? Quella persona cattiva finisce quella situazione, magari la massa. Dio vede. Immagina, outro giorno ho fatto vedere no telegiornale, o padre e a madre hanno buttato un bambino da finestra do palácio dove abitavano. Hanno solamente buttato. Immagina, sai, io non immagino o ato do padre ou da madre che prende o bambino e li butta, ma io immagino un bambino di 2 anni, di 3 anni. Io immagino, cari miei, quello bambino, sai, io conosco i bambini piccoli, io ho a grazia di conoscere come sono i bambini piccoli. E tu vedi gioia in un bambino, innocenza. Tu puoi prendere un bambino piccolo e fare quello che vuoi, perché loro non capiscono, non possono difendersi. Guardano a te e credono che te è quello che lo guarda, che lo protegge. E immagina o próprio padre ou a própria madre che fa delle cose terribili con questo bambino. Dio vede o cuore che sbatte più forte, Dio vede le lacrime che scorrono dai occhi. Dio sente na própria pelle a dolore che sente quello bambino, quella bambina, o quella ragazzina, o quella signora che o marido la picchia. Dio, quando vede le cose, non è come noi che solamente sappiamo di orecchie, di occhi a storia, ma Lui sente, perché Lui è Dio e Lui sente.
A Bibbia dice che Lui è onnisciente. Magari tu che guarda o vídeo dici, va bene, se Lui è Dio, onnisciente, Lui è pure onnipotente. Se Lui è onnipotente, Lui può fare tutto. Perché non smette questa cosa? Perché non blocca, non ammassa questi mostri? Perché Dio, quando ha creato l'umanità, cari miei, Lui ha fatto così con le mani. Lui ha detto a Adamo e a Eva, non mangiate di quello frutto, perché il giorno che lo mangereste, i vostri occhi si apriranno. Potrete fare quello che volete, ma quello frutto no. Dio, quando ha fatto l'uomo, ha creato a criatura più straordinaria che esiste sull'universo, sotto di Lui. E vi dico perché. Perché la Bibbia dice che quando Dio ha creato l'uomo, ha creato la immagine e semelhanza di Lui stesso. Se noi siamo la immagine e ci assimiliamo a Dio, noi siamo veramente delle creature straordinarie. E Dio, come Dio, ha creato ognuno di noi con livre arbitrio. Dio ha detto, io ti creerò e vedrò che cosa sarà tu, che farai tu. Tu potrai governare il tuo piccolo mondo umano. Io voglio vedere se tu vai essere per bene o per male. Se tu vuoi imparare o tu sarai orgogliosa abbastanza di dire che non c'è bisogno di niente, di nessuno. Questo ha fatto Dio. Então Dio rispetta la propria creazione. Lui ha determinato un tempo sulla terra per tutti gli uomini. Una persona che sarà andata con Lui in cielo, che sarà rapita o che morirà e dopo Lui la salverà, è un tipo di persona che Lui ha creato e che veramente è andato d'accordo con la natura di Dio. Ha voluto bene, ha voluto essere buono, ha voluto un cuore veramente umile, un cuore veramente vero. C'è volontà di conoscere il Creatore. Chi sarà che mi ha fatto? Perché sono così? Sai, magari tu mai ti sei fermata a pensare queste cose, ma Dio quando ha creato l'uomo ha voluto vedere fino a dove l'uomo può arrivare. E Lui ha creato tanta gente, tanti milioni di esseri umani. E è per questo, cari miei, che Lui quando vede queste cose cattive, Lui non tocca, perché non è un momento. È come se io vedo un bambino che fa il cattivo. Io sto vedendo che lui sta facendo cattivo, ma per una ragione qualsiasi io mi rendo conto che no, aspetta un po', io non lo vado a correggere. Vediamo fino a dove arriva, vediamo se lui veramente è capace. Magari gli do un'avvertenza, aspetta, non fare così che è sbagliato, però non lo tocco, non mi intervengo proprio. Per vedere se magari quello bambino si ferma, ragiona, cambia il discorso. E dopo un tempo, come genitora per esempio, se vedo che non c'è niente da fare, arriva un momento che è troppo, io vado e così si intervengo e lo correggio e faccio quello che devo fare. Però è così che Dio fa, Dio veramente sempre fa. Però tanti dei uomini sono ribelli, non vogliono mai accettare la correzione di Dio. E è questo che va a parlare qua in queste sette piaghe della grande ira di Dio. Perché c'è cosa, cari miei, che noi dobbiamo fermare e svegliare, aprire gli occhi, c'è qualcosa che non va. Perché sta succedendo tutto questo bordello? C'è qualcosa che sta sbagliata. E mi fermo e comincio a analizzare veramente tutte queste cose. E cominciamo a pensare su di noi stessi, su me stessi, sulla mia propria vita. Che devo fare? Però purtroppo non sono tutti che fanno così. Ormai tu gira di qua, gira di là, parla con la gente, il mondo è, questa è la fine del mondo. Ma io sto bene, io sto tranquillo, io faccio le mie opere. Ma non è così, cari miei, non è questo che vuoi Dio. Dio è un grande creatore di tutte le cose e Lui ha creato gli esseri umani e ha dato intelligenza, ha dato tante belle caratteristiche. Il problema è che tanti di noi facciamo sviare, no? Sviamo, portiamo verso un altro lato tutta questa potenza, tutta questa forza che abbiamo dentro di noi e facciamo la nostra vita diventare un cassino.
Io voglio che voi seguite con me Apocalipse, continuiamo na Sacra Scrittura, capitolo 16, e vediamo quali saranno queste 7 coppe dell'ira di Dio. Dobbiamo ricordare che quando cominciarono a succedere tutte queste cose, il popolo che veramente amò a Dio non starà più sulla terra. I veri credenti, i veri cristiani, quelli che veramente hanno preso la Bibbia come riferenza per la loro vita, che hanno voluto conoscere queste parole. Non è quello che ha solo fatto una lettura di un salmo, o che ha lettura di una parabola, che è andato nella chiesa, quello che ha predicato una cosa che ogni anno predica e basta, ma no, sono quelli che hanno comprato l'idea di Dio, hanno comprato la storia di Dio con tutto il cuore e si hanno messo veramente di testa su queste cose e lo Spirito Santo ha cominciato a agire pure. E questi non staranno più sulla terra, perché chi fa così, caro mio, si ferma, guarda se stesso, comincia a riflettere su se stesso e comincia a trovare tante cose che non andavano bene e comincia a chiedere perdono, comincia a cambiare il discorso, comincia a cercare di aggiustare tanto casino che ha combinato. O perdono, la umiltà, butta via l'arroganza, butta via l'orgoglio, butta via l'invidia e comincia a lavarsi, comincia a ristrutturarsi come un essere veramente per bene. Queste sono le cose che succedono al popolo che veramente ama Cristo. Butta via tutte le cose che non c'è nella parola di Dio e assume un compromesso, un impegno vero con il Signore. Então, questo popolo non starà più sulla terra, sicuramente, perché come Dio ha cacciato Ló di Sodoma e Gomorra, come Dio ha torto Noè no tempo do diluvio, Dio farà così pure con quelli in questo mondo oggi che lo temono, che amano a Dio e che vogliono a Dio più di qualsiasi cosa. E chi rimanerà subirà tutto questo che dobbiamo leggere insieme. Andiamo su Apocalipse, capitolo 16, versicolo 2. Però un pochettino prima, andiamo su 1, perché allora udì dal Tempio una gran voce, questo udì era l'Apostolo Giovanni, una grande voce che diceva ai 7 angeli, questa gran voce era la voce di Dio sicuramente, e lui diceva ai 7 angeli, andate e versate sulla terra le 7 coppe dell'ira di Dio. Aí vem. E o primo angelo andou e versou la sua copa sulla terra, e l'ulcera maligna e dolorosa colpì gli uomini che avevano il marchio della bestia e che adoravano la sua immagine. Questi uomini non só avranno il marchio della bestia, ma pure adoreranno la immagine di lui. E loro avranno delle ulcere dolorose sulla pelle, sul corpo. È la prima delle ire di Dio, perché Dio dice in uno dei comandamenti, adorerà solamente il Signore tuo Dio, non fai per te l'immagine di pietre, di legno, nessuna scultura, nessuna fotografia di nessuno idolo, solamente al Signore tuo Dio adorerà e presterà culto. Então, qua Dio sta andando pure contro l'idolatria. E continua. Poi, versicolo 3. Poi il secondo angelo versò la sua copa nel mare, ed esso divenne sangue simile a quello di un morto. E ogni essere vivente che si trovava nel mare morì. Então Dio derramerà una copa di l'ira sul mare e le acque di tutto l'oceano diventerà rosso come sangue, e tutti gli esseri che sono su queste acque moriranno. Se tu piagi un pesce, puoi lasciare stare, se tu starai qua in quello periodo, magari quello che c'hai nel tuo congelatore ancora, perché dopo non avrà più niente sul mare. A te che piace apprezzare la barriera corallina, non avrà più in quello periodo. Continua, 4. Poi il terzo angelo versò la sua copa nei fiumi e nella sorgente, e le acque diventarono sangue. Pure le acque dolci diventeranno sangue. E continua.
sulle piaghe, ma andiamo là sul versículo 8, eravamo sul versículo 4, ma continuiamo sul versículo 8. Poi il quarto angelo versò la sua coppa sul sole, e al sole fu concesso di bruciare gli uomini con fuoco, e gli uomini furono bruciati dal gran calore. E guarda che hanno fatto. E bestemmiarono il nome di Dio che ha potere su questi flagelli, e non si ravvidero per dargli gloria. E mo sul versículo 10, poi il quinto angelo versò la sua coppa sul trono della bestia, e il suo regno fu avvolto dalle tenebre. Gli uomini si mordevano la lingua per il dolore e bestemmiarono il Dio del cielo a causa dei loro dolori e delle loro ulcere, ma non si ravvidero dalle loro opere. Continueranno a fare male, continueranno a fare tutte quelle cose che Dio non approva. Continueranno perché è ostinato, ha messo no cervello. Qua Dio fa capire a noi che non c'è niente da fare con questa gente. Poi, versículo 12. Poi il sesto angelo versò la sua coppa sul gran fiume Eufrate, e le sue acque si prosciugarono, perché fosse preparata la via ai rei che vengono dall'Oriente. E vidi uscire dalla bocca del dragone, da quella della bestia e da quella del falso profeta, 3 spiriti imondi, simili a rane. Essi sono spiriti di demoni, capaci di compiere dei miracoli. Essi vanno dai re di tutta la terra per radunarli per la battaglia del gran giorno dell'Onnipotente, che si chiamerà Armagedon. E ancora, Dio fa una pausa qua, un'altra volta avvertendo a quelli che oggi sentono la parola. Lui dice sul versículo 15, ecco, io vengo come un ladro, beato chi veglia e custodisce le sue vesti, perché non cammini nudo e non si veda la sua vergogna. Qua Dio dice, beata quelli che oggi sta cominciando a capire tutte queste cose e si sta lavando il suo carattere, sta cambiando come persona, rivedendo la sua propria vita, rivedendo Dio nella propria vita e cercando a Lui più che poi, perché questo non si verrà la sua vergogna, non subirà per queste cose, capite amici miei? E qua continuiamo, perché dice che radunarono i rei nel luogo che in ebraico si chiama Armagedon. E o último flagelo, versículo 17, capítulo 16 di Apocalipse. Poi il settimo angelo versò la sua coppa nell'aria, e dal tempio uscì una gran voce proveniente dal trono che diceva, è fatto. E ci furono lampi, voci, tuoni e un terremoto così forte da quando gli uomini sono sulla terra non se ne è avuto un altrettanto disastroso. Avrà un terremoto così grande, cari miei, che ogni isola scomparve e i monti non furono più trovati, e cade dal cielo sugli uomini una grandine enorme con chicchi del peso di circa di un talento. Gli uomini bestemmieranno Dio a causa delle grandine, perché era un terribile flagello. Someone had to drink the cup of God's wrath. It is though with one hand God is holding back His justice against this world, and with another hand He is pleading for men to come. But one day both hands will be dropped. You know that, don't you? Let me give you another example. Heaven is heaven because God is there. Well, that is true. But then the counter is not true.
Hell is hell because God's not there. That's not what Scripture teaches. Hell is the wrath of Almighty God. It is His perfect justice revealed against men throughout an eternity. That the wrath of God will come in such a way that men will cry out, the great captains and leaders of this world will cry out that the rocks fall upon them to hide them from the wrath of the Lamb. Of the Lamb. Of the Lamb. The wrath of God. Well, I just don't believe that. Well, just what you believe doesn't really matter. What does Scripture teach? The sense of being cut off from His favorable presence, of dying without Him. Separation. And then, not just separation, but wrath. Justice had to be poured out. It had to be. Now, it will be poured out on some of you. I'm not a prophet. I have no insight into your heart. But it would be very vain and unwise to suppose that every human being listening to my voice, whether here or via the internet or whatever, is truly a child of God. Wrath will be poured out on some of you throughout an eternity in hell, because of the crimes you have committed and will continue to commit throughout all eternity. The raging of your heart against the sovereignty of a good God. My dear friend, if you are saved here tonight, you are not saved merely because the Romans beat Jesus. You are not saved merely because they nailed Him to a tree. If you are saved because when He was nailed to that tree, He bore your sin and God the Father crushed His only begotten Son. It was God who had to measure out the punishment. It is God who had been offended. It was God's wrath that had been kindled. It is God's justice that had to be poured out. Someone to save a people for God had to interpose and suffer the judgment, the wrath, the justice of God. Have you never read in Isaiah chapter 53 verse 10, and it pleased the Lord to crush him? It fulfilled the will of Yahweh to crush His only begotten Son. Someone had to bear sin. Someone had to become a curse. Someone had to be like that scapegoat. The leaders of Israel would come out and lay their hands upon that goat, symbolically transferring the sins of Israel to that goat. One goat would be slaughtered and another would be driven outside the gates of the city, left in the wilderness to wander and die. So Christ suffered outside the gates of the city, cut off from God, cut off from His favorable presence, and cut off from the people of God, in order for that gap we're always talking about to be brought back together. Someone had to die, separated from God's favorable presence, and separated because He bore the sins of His people and became a curse. Even before His own Father. Have you never read Galatians chapter 3? Cursed is every man who does not abide by all the things written in the book of the law so as to perform them. Every man who has broken even one law of God is under a curse. What does it mean to be under a curse? It's a very difficult thing. It's such a horrible idea. Let me put it to you this way. To be accursed means that before a holy God and a holy heaven we would be so heinous in our sin, so vile, that the last thing we would hear when we took our first step into hell would be all of creation standing to its feet and applauding God because He's rid the earth of us. But then it goes on in Galatians 3:13 and it says, but Christ redeemed us from the curse of the law. How? Becoming a curse for us, on our behalf. The filth, the guilt, the shame before a holy God. The sense of being cut off from His favorable presence, of dying without Him. It will be poured out on some of you. It will be poured out on some of you. Of Almighty God, the wrath
wrath of God, the wrath of God, the wrath of God. A crucificação do meu Jesus me faz sentir no coração a grande dor que ele sofreu ali na cruz. O condenaram sem nada fazer, ficou calado, padeceu, levando sobre si o meu pecado e o seu. Trocaram-lhe por Barrabás, o açoitaram, desprezaram, o levaram para a morte, e uma coroa de espinhos colocaram em sua cabeça. Zombavam e diziam: eis aí o rei dos judeus. Bateram em sua face, feriram o mestre, levaram pra crucificação. Crucifica, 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 crucifica. Não, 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 o mestre não. Crucifica, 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 Jesus. Não, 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 não. Crucifica. Ele expirou. É tão grande o amor de Jesus que ali na cruz suportou os cravos nas mãos e nos pés. A grande multidão desprezou, mas mesmo assim clamou ao Pai que os perdoassem e expirou. E eis que o véu do templo se rasgou, se fez trevas ali, tudo escuro ficou. Eis que o véu do templo se rasgou, se fez trevas ali, tudo escuro ficou. Tremeu a terra, fenderam-se as pedras, santos ressuscitarão. Hoje tem todo o poder o meu Senhor na terra e céu, que ali na cruz suportou os cravos nas mãos e nos pés. A grande multidão desprezou, mas mesmo assim clamou ao Pai que os perdoassem. É tão grande o amor de Jesus que ali na cruz suportou os cravos nas mãos e nos pés. A grande multidão desprezou, mas mesmo assim clamou ao Pai que os perdoassem e expirou.
throughout an eternity in hell because of the crimes you have committed and will continue to commit throughout. Dopo, che succederà? Se tu vai con me nella Bibbia, no libro di Zaccaria, o capítulo è il capítulo 14. Io lo voglio leggere tutto questo capítulo, perché qua noi concludiamo tutto questo nostro studio. Quando Dio interviene e dopo che succederà. Insomma, vediamo tutto questo capítulo insieme, ok? Io comincio a leggerlo. Ecco, viene il giorno del Signore, in cui
le tue spoglie saranno spartite in mezzo a te. Leggerò piano piano per farmi capire un po' di più. Io radunerò tutte le nazioni per far guerra a Gerusalemme. L'orologio di Dio, che ci abbiamo un altro messaggio a rispetto. La città sarà presa, le case saranno saccheggiate, le donne violentate, metà della città sarà deportata, ma il resto del popolo non sarà sterminato dalla città. Poi il Signore si farà avanti e combatterà contro quelle nazioni. L'Anticristo riunirà le nazioni di tutto il pianeta per andare in guerra contro Gerusalemme, in un posto chiamato Armagedò. Come Ele combatte tante volte nel giorno della battaglia, in quel giorno i suoi piedi si poseranno sul Monte degli Ulivi. I piedi del proprio Gesù Cristo si metteranno in piedi, in contatto con il solo dei Monti degli Ulivi, che sta di fronte a Gerusalemme, all'Oriente. E il Monte degli Ulivi si spaccherà a metà, dall'Oriente all'Occidente, tanto da formare una gran valle. Metà del monte si ritirerà verso il settentrione e l'altra metà verso il meridione. Voi fuggirete per la valle dei miei monti, poiché la valle dei monti si stenderà fino a Sal. Fuggirete come fuggiste per il terremoto al giorno di Uzia, re di Giudà. Il Signore, il mio Dio, verrà e tutti i suoi santi con lui. Tutti i suoi santi saranno noi che saremo rapiti con lui quando lui viene a rapire il popolo. Abbiamo parlato in questo messaggio sul rapimento della Chiesa, e qua Dio ritornerà con questo popolo, un esercito montato in cavalli bianchi, vestiti con vesti bianchi, con spalla, a combattere il buon combate con il Signore. Lui vai venire con tutti i suoi santi. Guarda che bello. Lui includerà a noi con lui nell'opera fisica pratica di lui, combattendo tutto l'ultimo combate con tanta forza fino alla fine. In quel giorno non ci sarà più luce. Gli astri brillanti ritireranno il loro splendore. Sarà un giorno unico, conosciuto dal Signore. Non sarà né giorno né notte, ma verso sera ci sarà ancora la luce. In quel giorno delle sorgenti usciranno da Gerusalemme, metà delle quali volgerà verso il mare orientale e metà verso il mare occidentale, tanto d'estate quanto d'inverno. Il Signore sarà re di tutta la terra. E qua comincia a parlare che succederà dopo, no? Quando Dio farà il combattimento, Lui comincerà a pulire, Lui comincerà a trasformare nuovamente questo pianeta. In quel giorno il Signore sarà l'unico, e unico sarà il suo nome. Tutto il paese sarà mutato in pianura da Geba a Rimon, a sud di Gerusalemme. Gerusalemme sarà innalzata e abitada nel suo luogo, dalla porta di Beniamino fino alla prima porta, la porta degli angoli, e dalla torre di Ananel agli strettori del re. La gente abitará nessa e não ci sarà più nessun interdetto. Gerusalemme se ne starà al sicuro. Finalmente, dopo tutta una vita. Questo sarà il flagello con cui il Signore colpirà tutti i popoli che avranno mosso guerra contro Gerusalemme. La loro carne si consumerà mentre stanno in piedi, i loro occhi si scioglieranno nelle orbite, la loro lingua si consumerà nella loro bocca. In quel giorno vi sarà in mezzo a loro un gran tumulto prodotto dal Signore. Ciascuno di loro afferrerà la mano dell'altro e la mano dell'altro si alzerà
contra la mano dell'altro. Giudà stesso combatterà contro Gerusalemme. Le ricchezze di tutte le nazioni circostanti saranno ammassate. Ouro, argento, veste di grande abbondanza, il flagello che coprirà i cavalli, i muli, i cameli e gli asini. E tutte le bestie che saranno in quegli accampamenti sarà simili a quell'altro flagello. Tutti quelli che saranno rimasti di tutte le nazioni venuto contro Gerusalemme saliranno di anno in anno. Qualcuno sopravviverà e questi saliranno di anno in anno a Gerusalemme a prostrar-se davanti ao Re Gesù, ao Signore degli eserciti, e a celebrare la festa delle campane. Quanto a quelli delle famiglie della terra che non saliranno a Gerusalemme per prostrar-se davanti ao Re e ao Signore degli eserciti, non cadrà pioggia su di loro. Se la famiglia di Egitto non sale e non viene, neppure su di lei non cadrà. Sarà colpita dal flagello con cui il Signore colpirà le nazioni, che non saliranno a celebrare la festa delle campane. Tale sarà la punizione dell'Egitto e la punizione di tutte le nazioni che non saliranno a celebrare la festa delle campane. In quel giorno si leggerà sui sonagli dei cavalli, santità al Signore. Le pentole nella casa del Signore saranno come i bacini davanti all'altare. Ogni pentola a Gerusalemme e in Giudà sarà consacrata al Signore degli eserciti. Tutti quelli che offriranno sacrifici ne verranno a prendere per cuocervi le carni. In quel giorno non ci saranno più cananei nella casa del Signore degli eserciti. Amen. Abbiamo parlato tante cose. Abbiamo parlato do rapimento, abbiamo parlato da tribulazione, abbiamo parlato do Armagedon, abbiamo parlato quando Gesù Cristo ritorna e fa giustizia, e abbiamo parlato che Lui stabilirà sulla terra un regno di pace, un regno di giustizia, di prosperità, dove non avrà più pianto, dove non avrà più Satanás che sarà messo in cattivo per 1000 anni e o mondo sarà veramente libero. Ognuno di noi abbiamo un sogno nella vita. Magari tu sei giovane, magari già non tanto, ma sia che sei tu, sicuramente un sogno ognuno di noi abbiamo. Però tante volte noi non possiamo più realizzare i nostri sogni, perché pure cerchiamo di realizzare, però tutto è così tanto difficile, c'è sempre tanto casino, tanta cosa che impedisce a noi. Magari sei tu una persona piena di volontà di lavorare, di creare, di fare qualcosa di bello, ma tu vai da una parte e non va bene, tu vai da un'altra parte e non va bene. Oggi viviamo con un peso nella nostra spalla, non riusciamo proprio a camminare tranquillo. Se tu sei mamma, se tu sei padre, magari c'è sempre quello peso no cuore, quella preoccupazione con i vostri figli, con paura che si mettono nel mondo delle droghe, con paura che prendono una malattia, con paura che succede qualcosa brutta a loro. Ma quando Gesù comincerà a reinare sulla terra, tutte queste cose non saranno più. A Bibbia dice che o bambino metterà le manine sul buco da cobra, da víbora, da vipera, e lei non lo mossicherà. O agnello e o leone mangeranno l'erba insieme. Sarà un regno di tanta pace, cari miei. È un sogno veramente, che possiamo credere. Io credo in questo sogno, e è per questo che io sto qua, mettendo a minha cara in questo video, parlando un sacco di parole sbagliate, ma mio cuore è sincero. E io voglio chiudere questo messaggio con un libro in Apocalipse, capitolo 22, versículo 12. Apocalipse, capitolo 22, versículo 12. Guarda che dice o próprio Cristo.
ecco, sto per venire e con me avrò la ricompensa da dare a ciascuno secondo le sue opere. Io sono l'alfa e l'omega, il primo e l'ultimo, il principio e la fine. Beati quelli che lavano le loro vesti per aver diritto all'albero della vita e per entrare per le porte della città. Fuori i cani, gli stregoni, i fornicatori, gli omicidi, gli idolatri e chiunque ami e pratica la menzogna. Io, Gesù, ho mandato il mio agnello per attestarvi queste cose in seno alle chiese. Io sono la radice e la discendenza di Davide, la lucente stella del mattino. E così finisce il libro di Apocalisse. Se tu leggi il capitolo 21, la Nuova Gerusalemme, qua starà dicendo che scenderà dal cielo la Nuova Gerusalemme, una città costituita su pietre preziose, ornata e ornamentada di oro, di perle, e sarà bellissima. Leggete, io non lo leggerò per voi, leggete voi, prendete la vostra Bibbia. Se tu non ce l'hai, comprati una. Se non li vuoi comprare perché magari non c'hai soldi, vai su Bibbia online e troverai nella versione italiana qualcuna Bibbia. E se ancora non ce la puoi fare, chiedi imprestata a Bibbia di qualcuno e apra sul libro di Apocalisse, versicolo 21, dove si intitola I nuovi cieli e la nuova terra. E qua vai a dire che sarà bello, vedi? Io leggerò só un pochettino, perché abbiamo fatto una lettura di tante cose pesanti. Leggiamo un pochettino, dai, non sarò cattiva. Versicolo 1. Poi vidi un nuovo cielo e una nuova terra, poiché il primo cielo e la prima terra erano scomparsi e il mare non c'era più. E vidi la santa città, la nuova Gerusalemme, scendere dal cielo dal presso Dio, pronta come una sposa adorna per il suo sposo. Udì una grande voce dal trono che diceva: ecco il tabernacolo di Dio con gli uomini. Ele abiterà con loro, essi saranno suoi popoli e Dio stesso sarà con loro e sarà il loro Dio. Ele asciugherà ogni lacrima dai loro occhi e non ci sarà più la morte, né cordoglio, né grido, né dolore, perché le cose di prima sono passate. E colui che siede sul trono disse: ecco, io faccio nuove tutte le cose. E qua continua, cari miei, capitolo 21, 22, solo gioia, solo gioia. Questo mondo diventerà un paradiso se tu accetta Gesù Cristo nella tua vita. Accettare Gesù non è solamente dire: io conosco, io vado in messa, vado alla missa ogni domenica, faccio catechismo e alla cresma, io faço la mia preghierina ogni sera, io aiuto il prossimo, io voglio bene a tutti. Questo non è accettare Gesù. Non lo so se tu sei sposato, se tu sei sposata, se tu hai avuto nella tua vita veramente un gran amore, ma il esempio è questo. Immagina un ragazzo o una ragazza 18, 19, 17 anni, che lo so, quando stanno cominciando, non lo so, almeno nel tempo mio, io ho 35 anni, nel mio tempo, nella mia epoca era così, oggi non lo so più, ma immagino che ancora c'è questa cosa nell'aria. Un ragazzo o una ragazza, no? Si innamora e ha a fortuna di essere corrispondita. Quella ragazza, lei piace quello ragazzo piace a lei. Si mettono insieme e si fanno dei innamorati, no? Si fanno impegno, si fanno un compromesso insieme e cominciano, no, a fare tanti progetti, tanti sogni. Che succede? Come funziona? Quella ragazza, dal momento che lei ama quello ragazzo, lei si involve nella vita di lui.
lei comincia a conoscerlo, lei comincia a capirlo, che cosa piace mangiare, come piace vestirsi, che tipo di profumo, che cosa gli dà fastidio, che tipo di programma piace a televisione, se lui piace più freddo, se lui piace più caldo, le parole che dice, un modo come parla, un modo come respira, un modo come sorride, quello che gli porta gioia, quello che gli porta preoccupazioni. Ogni tempo che stanno insieme, mano a mano, loro si miscolano, no? Si mischiano di più e così si conoscono. È una cosa di confidenza, di intimità, è una cosa profonda. Dopo va bene, c'è pure il rapporto fisico, ma stiamo parlando di sentimento, amore. Insomma, questa ragazza l'ho accettato, un giorno lei si sposa. Diciamo che questa ragazza riesce a sposarsi virgine con questo ragazzo e lei sa che il giorno che si sposa con lui, che si sposano, lei si veste di bianco, si mette tutta bella, lui si mette tutto bello, si sposano, c'è la festa, c'è tutta la cerimonia. Quanta felicità! Questo è accettare Gesù, è la stessa cosa. Chi accetta Gesù si involve a Gesù, conosce a Gesù, conosce a Dio, conosce lo Spirito Santo, sente Lui. Noi siamo abituati só a chiedere a Dio le cose. Aiuta mio figlio a lavorare, aiuta mia figlia a sposare, aiuta me con quella malattia, aiuta mio marito com o lavoro, aiuta mio figlio, aiuta quello, dammi una macchina nuova, dammi condizioni di pagare a boleta a fine mese, bla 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 bla. Ma chi è che si ferma a sentire veramente quello che Dio vuole dire a noi? Questo è importante, cari. E questo è accettare Gesù. Se io accetto qualcuno, io accetto pure conoscerlo. Se tu dici io accetto Gesù, io mi posso permettere a chiederti, ma tu lo conosci? Che cosa hai accettato? O sarà più uno che blasfemerà contro di lui quando il sole ti brucerà la pelle? O sarà tu uno che vai a lodarlo nella eternità di gioia, felice, perché lo ha conosciuto veramente? Pensi in queste parole, cari miei. Pensi in queste parole, sono cose serie con tanto amore che io vi dico. Accettare Gesù è vivere la parola di Lui e non andare contro di Lui, non fare quello che Lui ha detto, non dovete fare queste cose. A Bibbia c'è tutto scritto, quello che piace a Lui e quello che non gli piace. Tu stai facendo diritto, stai seguendo le cose per bene. Gesù ti ama, ma tu devi pure amare. Gesù vi benedica, è stato un piacere. Ciao! Then I saw a new heaven and a new earth. I saw the holy city, the new Jerusalem, come down out of heaven from God, prepared as a bride for her husband. Here God lives with human beings, and He will make His home among them. They will be His people, and He will be their God, God with them. And He will wipe away the tears from their eyes. And there will be no more death, no more mourning or sadness or pain. The world of the past is gone. The Spirit and the bride say, "Come, let all who are thirsty come, and all who want it may have the water of life and have it free."